Va bene, Radit, non mi controlli più. Ok, ce la faccio. Ce la faccio! Oh, ma che... Ok. E che due palle! Ehi, Fran! Rowan! Oh no! Oh no, Rowan! Rowan, tutto ok? Questo te lo tolvi, va bene? Ti porto via da lì, dai, su! Mettiti qui! Ah! È iniziato... È iniziato con le foto. Poi sono andato sui video. Sono andato su R-Fung. È tutto a posto, tutto a posto. Bevi questo. Prima che me ne rendessi conto, ho visto gatti, uccelli con le braccia e... Space Dex. Cos'è Space Dex? Non andare mai su Space Dex. Perché? Non andare mai su Space Dex! Ok, amico. Promesso. Radit... Il karma non significa nulla. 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 Le karma non significa nulla. Il karma non. Il karma non significa nulla scénica, lui! Il karma non significa nulla.